Allora, buongiorno a tutti e grazie per la presenza, anche a chi ci ascolta in diretta e a chi avrà modo di leggerci nei giorni prossimi per presentare questo importante evento che ormai è arrivato all'87esima edizione. Non solo i cittadini della provincia di Venezia, non solo i cittadini che Chioggia conoscono, ma ormai tutto il Veneto. Parliamo naturalmente della Sagra del Pesce di Chioggia, un appuntamento che, come dicevo, è arrivato all'87esima edizione, quindi siamo prossimi anche al compimento dei 90 anni, cifra tonda ma importante, che fa capire quanto questa festa, questa tradizione può raccontare del territorio di Chioggia, ma non solo di Chioggia, del territorio veneto. Un'importante manifestazione naturalmente che racconta l'identità di Chioggia, racconta le tradizioni della pesca, ma soprattutto è un momento anche di riflessione per quelle occasioni di riflessione per, diciamo, anche dibattere sul futuro della pesca e mettere al centro dell'agenda, diciamo, politica nazionale e internazionale anche i problemi che ci sono al giorno d'oggi nel mondo della pesca e fare in modo che possano trovare delle soluzioni, dal momento che la città di Chioggia, ma non solo la città di Chioggia, è una città che vive molto con la pesca, non solo dal punto di vista appunto poi della ristorazione, diciamo, ma soprattutto dal punto di vista di chi poi ci lavora direttamente. Oggi qua con me ci sono degli ospiti che sono naturalmente molto più abili e bravi a raccontare quello che avverrà dal 10 al 18 di luglio nel centro di Chioggia, perché insomma sono quelli che poi sono operativi sul territorio, che la organizzano insieme naturalmente a tutti poi gli stendisti, gli operatori, le varie realtà che saranno presenti durante questi giorni e che subito mi sento di ringraziare per portare avanti anche questa bella tradizione che non è solo, come dicevo, una festa, ma un momento appunto importante per Chioggia e per tutto il Veneto. Un ringraziamento naturalmente a tutti quelli che organizzano, a tutte le persone impegnate anche volontariamente, diciamo, perché è una festa che viene fatta anche grazie all'impegno di tanti volontari che si impegnano appunto in questi giorni nel fare in modo che sia tutto funzionante, e a tutte le persone veramente che credono ancora in questo settore, che portano avanti questa tradizione, che la tramandano ai propri figli, che la tramandano alle nuove generazioni, perché insomma se non vogliamo morire vuoti, diciamo, senza nessun valore, senza nessuna educazione anche alimentare, si può dire, è importante che chi insomma ha più anni di noi e più esperienza ci tramandi tutte queste cose. Quindi io non mi dilungherei altro, ma darei subito la parola a Riccardo Griguolo, che è l'assessore al comune di Chioggia, in rappresentanza naturalmente dell'amministrazione comunale, e oltretutto è anche uno di quelli partecipi, diciamo, nell'organizzazione di tutta questa festa. A te la parola, Riccardo. Buongiorno a tutti, grazie al consigliere Andrea Tomaello, grazie alla Regione che ci dà questo spazio. Vorrei approfittare proprio di raccontare con una piccola presentazione di cos'è veramente la Sagra del Pesce per Chioggia, la sua identità, la sua anima, ecco, e raccontare proprio effettivamente quanto lavoro c'è dietro e quanto impegno c'è stato in questi anni per riuscire a tramandare questa forte tradizione che rende, penso che sia una di quelle cose che rende proprio Chioggia unica. Quindi comincerei dando il buongiorno a tutti, anche a chi ci sta ascoltando da casa. E Chioggia arriva in questa sede portando con sé il suo mare, la sua laguna e il lavoro dei pescatori, la forza delle famiglie e il profumo di una cucina che non nasce nei libri ma nelle case, nelle calli, nei mercati e nelle tavole apparecchiate con semplicità ed orgoglio. La Sagra del Pesce non è una parentesi dell'estate, è uno dei momenti in cui Chioggia si riconosce maggiormente. Dal 1938 questa manifestazione racconta una città che ha imparato dal mare il valore del sacrificio, della comunità e dell'accoglienza, una città forte, popolare, vera e capace di trasformare il proprio lavoro in cultura e la propria tradizione in un'esperienza aperta a tutti. Quest'anno la Sagra si presenta con un'edizione ricca, capace di tenere insieme la tradizione
e anche la qualità con delle nuove attenzioni. Infatti dal 10 al 19 luglio il Corso del Popolo tornerà a diventare una grande tavola a cielo aperto, lunga quanto il cuore della nostra città, e avremo 7 stand, un in più rispetto allo scorso anno, 7 cucine, 7 squadre, 7 realtà che si mettono a disposizione con spirito di servizio e senso di appartenenza, perché ricordiamo che comunque queste squadre, questi stand sono fatti da tantissimi volontari, ed è questa anche la forza della Sagra del Pesce, del motivo per il quale è durata tutti questi anni e continuerà, come ricordava anche il consigliere Andrea Tomaello, siamo vicini a questo numero tondo. Avremo poi 3 cicchetterie che arricchiranno il percorso gastronomico della Sagra e si inseriranno in modo naturale in una tradizione che Chioggia vive tutto l'anno. Chi conosce infatti la nostra città sa bene che tra Rivavena e Corso del Popolo il cicchetto è già parte del nostro modo di stare insieme. Una passeggiata, un incontro, un assaggio, una sosta condivisa. Alla Sagra questo spirito entra dentro la manifestazione e diventa parte del racconto gastronomico della città. Tra le proposte ci saranno anche ostriche e fasolari, che sono prodotti che parlano del nostro mare, del mare Adriatico, della nostra laguna e della qualità di una filiera che merita di essere valorizzata. La Sagra del Pesce non deve essere solo il luogo della tradizione, ma lo spazio per Chioggia anche di mostrare la sua ricchezza, la propria cucina e soprattutto anche la capacità di far dialogare il piatto popolare con alcune proposte nuove, curate e soprattutto legate al territorio. Lavoro che si sta portando avanti, tra l'altro grazie alla collaborazione con Slow Food, che ringrazio e poi sentiremo. C'è poi una novità alla quale tengo particolarmente quest'anno ed è l'offerta dedicata alle persone celiache. Una festa è davvero grande quando riesce ad allargare il tavolo, quindi dà la possibilità a tutti di trovare quello che lo fa stare bene anche a tavola. E da quest'anno infatti c'è posto per tutti e soprattutto per chi, diciamo, aveva il desiderio, magari leggendo il menù, di accomodarsi e di partecipare, però la prudenza non è mai abbastanza e quindi desisteva. Quest'anno non è più un problema, c'è questa soluzione. Torna poi la sua seconda edizione, il concorso Il Boccon Pibon, in collaborazione con Slow Food, una scelta poi che è stata fatta per ragionare e dare ancora più peso alla qualità, all'identità del prodotto, alla cucina fatta bene. E dopo il sapore con la cipolla bianca di Chioggia dell'anno scorso, quest'anno il protagonista sarà uno dei piatti più rappresentativi della nostra tradizione, che sono le seppie in teccia, che è un piatto apparentemente semplice, ma chi conosce la cucina sa che proprio nei piatti semplici si vede la mano vera, si vede il rispetto della materia prima e soprattutto sarà valutato l'equilibrio. E poi ci sarà infatti il rappresentante di Slow Food che spiegherà meglio questa cosa e soprattutto anche il concorso. E vincerà la qualità, vincerà il lavoro fatto bene. Ed è proprio questo uno dei messaggi più forti che vogliamo lanciare nella Sagra del Pesce. Quando diciamo poi Sagra del Pesce non parliamo solo di stand gastronomici, parliamo di una pesca, delle cooperative, delle associazioni e di numerosi volontari. Parliamo dei nostri prodotti, delle ricette tramandate con sapienza e queste cose si devono custodire tramite questa eredità. L'edizione dello scorso anno ha dato un segnale molto forte, infatti ci sono state oltre 180.000 presenze in 10 giorni, con una crescita molto forte rispetto all'anno precedente. Numeri che sono certo straordinari, però bisogna ricordare quante persone ci sono dietro le quinte che lavorano per raggiungere questi risultati e questi obiettivi. Ci sono famiglie, visitatori, poi anche i turisti, i cittadini che li aspettiamo a braccia aperte. E c'è una città che comunque si è riempita, ha lavorato, ha sorriso e ha mostrato il meglio di sé, sicuramente con qualche criticità, ma diciamo che Chioggia penso che riesca sempre anche nei momenti difficili a sorprendere in positività. E ricordiamo che la Sagra è di tutti, infatti quando una città lavora e quando si fa spirito e si gioca di squadra si vince sempre tutti assieme. Naturalmente richiede un'organizzazione molto forte, soprattutto molte attenzioni e responsabilità
e infatti c'è una forte collaborazione anche tra enti, uffici, operatori, forze dell'ordine. Questo lavoro spesso non si vede, però permette alla festa di funzionare ed essere vissuta con serenità. Chioggia poi non vuole essere una destinazione qualunque, e qui, se mi permettete, faccio anche un passaggio turistico. Chioggia vuole crescere restando Chioggia, vuole accogliere sempre meglio, promuoversi con più forza, organizzare eventi di qualità e costruire una proposta turistica moderna, senza perdere però la propria anima e la propria identità. Perché se il turismo è fatto bene, non consuma un territorio, lo valorizza, gli dà voce, crea economia, sostiene il lavoro e porta energia e futuro. In un tempo in cui tante destinazioni rischiano di assomigliarsi tutte, Chioggia ha una forza straordinaria e non deve inventarsi, deve avere il coraggio di raccontare bene quello che ha. E la nostra identità è fatta di mare, di pesca e di cucina, di famiglie, di operatori, di associazioni e tantissimi volontari, ed è fatta di persone che quando c'è da lavorare per la città rispondono sempre. E per questo va il mio ringraziamento a tutti coloro che rendono possibile la manifestazione, alla neonata, neocostituita anche DMO Chioggia Tourism, alle varie realtà associative ed economica, agli sponsor, come avremo la possibilità anche dopo di sentire il rappresentante della BCC Veneta, alle forze dell'ordine, a tutte le persone che lavorano dietro le quinte. E sappiamo che, tra l'altro, mi permetto anche un saluto a tutti gli standisti e anche alla Proloco, che sono delle parti essenziali di questo ingranaggio che è la Sagra del Pesce, perché se non fosse per loro non si riuscirebbe, tra l'altro, a far sì che già da venerdì sia tutto pronto. Ricordiamo tra l'altro che gli standisti proprio in queste ore stanno montando, ecco, tutte le cucine per fare in modo che sia tutto regola ad arte per i cittadini e soprattutto anche per i tanti turisti che accoglieremo. Chioggia poi sta vivendo una stagione importante, gli eventi, il turismo, la promozione e la collaborazione tra pubblico e privato, il coinvolgimento poi degli operatori stanno costruendo un percorso nuovo e non è tutto semplice, lo possiamo dire, non si fa tutto in un giorno, però la strada l'abbiamo segnata. E Chioggia non chiede uno spazio, lo sta costruendo con il lavoro e con gli eventi, con la qualità dell'accoglienza e con una comunità che vuole crescere. Abbiamo una storia forte, un patrimonio naturale unico, una cucina identitaria e una capacità di accogliere che appartiene alla sua gente. Quindi dal 10 al 19 luglio vi aspettiamo a Chioggia, vi aspettiamo per vivere la Sagra del Pesce, per camminare lungo il Corso del Popolo, per assaggiare i nostri piatti, ascoltare la musica, perché ricordiamo anche che ci saranno numerosi spettacoli tutti i giorni, a Vigo, che è uno scenario, un palcoscenico straordinario, e incontrerete una città che sa fare senza dimenticare da dove viene, perché a Chioggia il mare non è uno sfondo e quindi è lavoro, è intensità, è forza, è comunità e soprattutto è futuro. Vi ringrazio e vi aspettiamo a tavola. Grazie a Riccardo per questo bel panorama, diciamo, di iniziative, ma anche di storia della Sagra del Pesce, ma anche di quello che potranno trovare i tanti cittadini di Chioggia, ma non solo, perché lo conoscono benissimo, ma le tante persone che verranno da fuori Chioggia per provare questa esperienza, chi per la prima volta o chi magari è già venuto tante volte, e quindi ritornare a degustare questi piatti, insomma, vedere qualche immagine e sentire la tua spiegazione ci ha fatto venire un po' di fame, visto che è praticamente mezzogiorno e mezzo, ma diciamo che stiamo in dieta fino a venerdì sera, dai, mettiamola così, per poi sfogarci in senso buono, naturalmente. A proposito di cibo, si è parlato molto anche di educazione, poi anche al cibo, all'utilizzo, a come insomma, al mangiare anche bene. Hai citato giustamente la collaborazione con Slow Food che c'è da 2 anni, se non ho capito male, e quindi abbiamo tra gli ospiti, e inviterei ad intervenire, a Galdino Zara di Slow Food Italia. Penso che sia un momento questo anche importante per ricordare anche la figura di Carlo Petrini, che è scomparso poco più di un mese fa, se non ricordo male, insomma una figura che insomma è già stata ricordata, ma insomma non troppo, e quindi è giusto ricordarla per il suo impegno che ha dato
in questi valori si può dire che al giorno d'oggi sono così importanti. Prego. Perfetto. Ringrazio dell'opportunità di essere in questo Consiglio regionale a raccontare un po' di cose della Sagra del Pesce, a raccontare un po' di cose anche di Slow Food e a raccontare un po' di cose anche di altro, perché a me piace allargare anche la tematica attorno ai terreni di Chioggia. Allora, noi siamo stati contattati l'anno scorso dall'assessore Riccardo Griguolo, che ringrazio ancora perché ci ha dato un'opportunità di entrare in un mondo molto bello legato al pesce, eccetera, con questa manifestazione. E la richiesta era di fare da giuria alla festa del pesce. I vari espositori, 6 l'anno scorso e 7 quest'anno, c'era la necessità di metterli anche a confronto tra di loro, elevare il tono della qualità di quello che continuavano a fare, perché vi confesso, io ho fatto il cuoco per una vita e pensare a 180.000 persone, magari un po' di bambini piccoli non avranno mangiato, ma 120, 150.000 piatti, più di un piatto magari perché qualcuno ne mangiava 2 o anche 3, è un bel problema e tenere la qualità quando si fanno tante cose non è facile. In più c'è anche un problema di recupero della materia prima, ma con quello veniamo dopo. Quindi abbiamo costituito una giuria fatta all'interno di Slow Food. Voi sapete che Slow Food è quell'associazione che ha come tema, come titolo, come impostazione che si batte per un cibo buono, pulito e giusto. Buono e buono, pulito da un'agricoltura pulita, eccetera, non invasiva, eccetera, giusto che vengano giustamente pagati quelli che lavorano in agricoltura. Quindi la cosa è molto semplice. Nel corrispettivo, Slow Food in questi anni ha creato anche un'associazione di i cuochi dell'Alleanza, che sono cuochi e piccoli produttori che promuovono appunto i cibi buoni, puliti e giusti, i propri territori e per la salvaguardia della biodiversità. Allora, l'anno scorso ne avevamo 3, quest'anno ne abbiamo 2 che si ripresentano, più un altro ancora. In più abbiamo aggiunto due figure. Nicola Callegari, che sarà il presidente di Slow Food Riviera del Brenta, Moreno Catapan è uno dell'Osteria Pironetto Mosca di Castelfranco, quindi abbiamo allargato un po' anche la storia. In più ci sarà Giovanni Frasson dell'Osteria da Giovanni di San Donà di Piave, in più Liberalesso Silvano, Trattoria Il Sogno di Mirano. Saranno coadiuvati da un avvocato, Piero Galimberti di Slow Food Riviera del Brenta e Chioggia, che sarà un coordinatore senza diritto di voto. In più c'è anche Valentina Galimberti Ballarin, che è fotografa e food blogger. Tra l'altro sta facendo una mostra di Chioggia, il Caffè degli Artisti, proprio su foto straordinarie, andatela a vedere, di cibi nell'alta ristorazione. È una cosa fantastica. L'aveva portata a Trieste, l'aveva portata precedentemente a Trieste, adesso è in casa alla Caffè degli Artisti. Quindi questo per dare un quadro di cos'è del nostro intervento. Io però vorrei dilungarmi, allargare un po' il cerchio e intanto augurare una lunga vita a questa manifestazione. 87, arriveremo a 100, io non ci sarò, ma voi che siete giovani vi auguro di andare avanti. Però fare alcune considerazioni. Prendo l'occasione di 2 consiglieri regionali che hanno voce in capitolo in questo senso e dicendo questo: il mare ci sta dando sempre meno pesce. Questo a livello ormai planetario quasi. Aumento di temperatura,
acqua, suolo, quello che vogliamo, pesci alieni che distruggono le nostre specie. Per contro, un sensibile aumento anche dei costi di carburanti per i pescatori, continuo aumento di pesci di importazione. Cioè, presumo che anche la festa di Chioggia dovrà, proprio per i numeri che dicevamo prima, eccetera. E pensate una cosa, che oggi il pesce più mangiato in Italia, lo sapete, l'avete mai sentito, è il salmone di allevamento. Cioè perché non ha le spine, è come una bistecca, la metti sopra la padella. Perché? Perché la gente non ha più voglia di cucinare, non c'è più tempo di cucinare, donne e uomini impegnati certamente, ma non si cucina più. Dopodiché stiamo mediamente in questo paese 3 ore al giorno col cellulare in mano. Andiamo alla grande distribuzione, troviamo tutto pronto. Vi siete mai chiesti la grande distribuzione dove compra il pesce? Non solo. Vi faccio un esempio. Ho fatto una cena a Opicina e sono andato a comprare, volevo fare le sarde in saor, che è mia la cosa, sarde in saor e baccalà mantecato sono le cose che mi piacciono di più a fare, portare in giro. E non trovavo le sarde, sono andate a Chioggia, al mercato di Chioggia. Questo alcuni mesi fa. E avevo telefonato a un'amica, ci sono sarde, eccetera, le ho trovate piccoline, da uno che fa solo al mercato dietro il comune, fa solo sarde, vende solo sarde, va bene? Allora, vado a prendermi una cassetta e mezza di sarde, ho detto, non ho mai vendute così tante. C'erano tutte sarde aperte, ho detto, ma come mai? Guarda che io sei l'unico che in questi giorni compra sarde intere, sarda intera con la spina e la testa, va bene? Perché le donne di Chioggia, le ragazze di Chioggia, gli uomini di Chioggia, perché non è colpa del femminile solo, vogliono le sardine aperte. Stessa logica per cui si compra il salmone. Allora, ho detto lunga vita a questa manifestazione, però teniamo anche presente delle problematiche che ci sono. Allora, c'è qualche spiraglio di pensare anche a un futuro che dia un'immagine anche di un territorio virtuoso, e mi riferisco alla rivalutazione dei prodotti orticoli del territorio. A Chioggia c'è il radicchio. Il radicchio, l'ho già detto in questa sede l'anno scorso, non è il migliore del Veneto. È un radicchio che viene utilizzato per fare quelle buste dove si mette dentro un po' di tutto, eccetera. Però anche perché c'è una diminuzione di produzione probabilmente data dalla difficoltà di venderlo. E quindi pensare di rivalutare i prodotti articoli per allargare un pochino, non sostituire economie sociali nel territorio, quindi una carenza un po' della pesca, magari che qualcuno possa anche individuare negli orti, eccetera. Mi riferisco alla cipolla bianca di Chioggia, ne abbiamo già parlato. In sede di Slow Food stiamo lavorando per creare un presidio della cipolla bianca di Chioggia. Avete la zucca barucca importante, avete le carote. In alternativa al presidio della cipolla bianca si sta pensando anche di fare un paniere di zucca, cipolla e carote. E vi ricordo un'altra particolarità, tanto per capire che il terreno è fertile. Nel primo manuale di turismo enogastronomico in Italia, redatto da Ortensio Lando, 1548, di Chioggia si parlava di dolci meloni di Chioggia. Perché magari non scoprire che si possono anche rimpiantare i meloni a Chioggia, per esempio. Quindi avere un approccio anche con l'agricoltura senza soffermarsi esclusivamente sul settore pesca, che può avere qualche difficoltà.
Vi ricordo altresì che la condotta Slow Food da Caorle a Rovigo, compresa Chioggia, Venezia, eccetera, presenteremo il 9 di luglio il miele delle lagune venete come nuovo presidio Slow Food. Quindi anche come Slow Food, non a caso abbiamo allargato da qualche anno la Riviera del Brenta, abbiamo conglobato anche Chioggia, ci permetteva anche di fare dei ragionamenti con quello che a Chioggia c'è, soprattutto col pesce. Quindi ho messo là delle cose che mi piacerebbe che camminassero in qualche maniera. 3 giovani baldi, dall'assessore ai consiglieri, che da quello che abbiamo parlato ci siamo anche capiti molto di cosa significa e può significare un'alimentazione con prodotti del territorio, sarebbe molto importante. Grazie. Grazie a Galdino Zara di Slow Food, perché insomma ci ha dato anche una visione di quello che è l'importanza del cibo, ma anche, se mi posso permettere, di quello che è l'importanza del nostro territorio, che ha così tante risorse che insomma anche da tramandare o da educare al cibo, diciamo, può essere assolutamente importante. Darei ora la parola al dottor Leonardo Toson, che è vicepresidente della BCC Veneta. Prego, grazie, che sostiene la manifestazione, quindi insomma è importante anche questa iniziativa. Prego. Buongiorno a tutti, anche da parte mia. BCC Veneta, quindi Banca di Credito Cooperativo, è un nome abbastanza nuovo perché è nata circa 2 anni fa, poco più, però è una storia lunga oltre 130 anni, perché è l'aggregazione progressiva di varie banche di credito cooperativo, l'ultima quella tra BCC Patavina, che era la fusione di Pieve di Sacco con Sant'Elena, e la BCC di Verona Vicenza. Attualmente è la banca più grande del nord-est, banca di credito cooperativo come dimensioni, ed è ovviamente una presenza importante nel territorio. A Chioggia siamo approdati allora come Cassa Rurale Artigiana di Pieve di Sacco oltre 30 anni fa, e da allora è stata una progressiva collaborazione. Noi, ricordo, siamo una cooperativa di soci, oggi molti sono i soci del territorio di Chioggia e molti anche i collaboratori interni della banca di Chioggia. Di norma sento l'appellativo di sponsor quando siamo a fianco delle varie realtà dei nostri territori. In realtà noi a Chioggia ci sentiamo una componente della comunità chioggiota. Oggi condividiamo le varie iniziative e un percorso di Chioggia, non solo sotto l'aspetto economico, perché siamo una banca, quindi l'erogazione del credito e tutto quello che riguarda l'appoggio alle famiglie e alle imprese, ma anche sotto l'aspetto sociale, sotto l'aspetto culturale, perché questa è la nostra mission di banca locale. Direi che siamo a fianco un po' di tutte le iniziative più importanti e eclatanti del territorio del comune di Chioggia, ma ricordo anche una presenza significativa a fianco del mondo della pesca. Siamo stati determinati nel portare la facoltà di biologia marina dell'Università di Padova a Chioggia, ancora a suo tempo, quando eravamo la banca di credito cooperativo di Pieve di Sacco, ma siamo anche da più di qualche anno a fianco della comunità chioggiota e della comunità del pesce e della pesca con il servizio di cassa mercato del mercato ittico di Chioggia, quindi abbiamo uno sportello dedicato per dare il servizio ai pescatori. Quindi direi che ci siamo non solo presenti, ma sentiamo, come ho detto prima, una componente essenziale, il mondo della pesca, ma anche tutto quello che è stato
rappresentato con le potenzialità che ha il territorio, prima dal rappresentante di Slow Food, perché ovviamente siamo molto vicini al mondo dell'agricoltura, al mondo della pesca, al mondo dell'artigianato, al mondo del commercio. Quindi noi ci siamo da sempre, da quando siamo presenti a Chioggia, siamo a fianco di questa comunità e solo una comunità coesa come quella di Chioggia è in grado di interpretare e di far vivere iniziative come questa del mondo della pesca, ma anche tante altre che abbiamo visto proprio di recente a Chioggia. Quindi complimenti, grazie a questa comunità, noi ci siamo, ci saremo, continueremo ad esserci. Quindi auguri e buona manifestazione a tutti. Grazie davvero al dottor Leonardo Toson. Bene, abbiamo terminato, diciamo, gli interventi. Penso che sia stato detto abbastanza, se non tutto. Non ci resta, immagino, che andare a Chioggia da Venezia, andare simbolicamente a Chioggia venerdì sera, che se non ricordo male alle 18 c'è l'inaugurazione alle ore 18, ma poi naturalmente durerà per i 9 giorni successivi, quindi un invito veramente a tutti, a tutte le persone che avessero piacere di scoprire questa manifestazione, o quelli che naturalmente già la conoscono, di fare un passaggio a Chioggia e in compagnia divertirsi e assaporare del buon cibo, sempre nel rispetto naturalmente delle comunità locali e di chi soprattutto lavora e fatica per fare in modo che si possano avere queste manifestazioni. In bocca al lupo a tutti e buona